Com'è bella, com'è bella, la città è brutta cianella Com'è bella, com'è bella, la città è brutta cianella Rispiace sulla mente, che ha l'orgoglio che sta gente Si mortifica ogni giorno, bella mano che fu tienta Che non tena una coscienza, e non tena una rispetto Com'è bella, la città è brutta cianella Rendere il giusto omaggio della tradizione musicale campana E dare un'immagine sana e positiva di Napoli e della Campania Approfitto per ringraziare il sindaco, avvocato Pietro Tidei La delegata della cultura, Annalisa Tomasini Grazie di essere intervenuti Il presidente della fondazione, cassa di risparmio di Civitavecchia Avvocato Vincenzo Cacciaglia E il presidente dell'associazione dei Campani, Luigi Di Cicco Il vicepresidente Salvatore Russo Per questa iniziativa che si aggiunge alle molte già realizzate In questa estate Civitavecchiese Tanti gli ospiti che si alterneranno sul palco Ma io vorrei qui vicino a me subito Il giornalista Michele Cucuzza E il presidente dell'associazione dei Campani, Luigi Di Cicco Buonasera, buonasera a tutti, Luigi Buonasera, buonasera Luigi Napoli ha una forte tradizione Come nasce questa idea di questo spettacolo Non solo per i Civitavecchiesi, per i Campani Ma anche per i Civitavecchiesi Da dove è venuta questa idea? Buonasera, buonasera a tutti Volevo ringraziare intanto chi ci ha dato la possibilità Parlo un po' napoletano, un po' italiano Perché non è che sono tanto Al senò che campano ero Ringraziare il sindaco Pietro Di Dei Analisa Tomassini L'assessore alla cultura Il presidente Cacciaglia Che ha dato un contributo a questa serata E poi il mio amico 14 anni che lo sopporta Michele Cucuzza E Nicoletta che ci sta dando questo supporto Questa serata è nata perché Una sera parlando col sindaco del più e del meno Parlavamo proprio della canzone napoletana Allora io gli ho proposto Ho detto Signor sindaco perché non ci dà la possibilità Di chiudere questa estate a Civitavecchia Con queste belle canzoni classiche Che poi ascoltiamo in tutto il mondo E il sindaco subito mi ha dato l'ok E poi abbiamo parlato col presidente Che rinnovo il ringraziamento E tutti i presenti che stanno qui questa sera Scusate sono un po' più emozionato Perché è la prima volta che salgo su un palco Quindi spero che la serata sia di vostro gradimento Che vanno molto bene Frequentata a te Michele Quindi hai fatto scuola E niente Ringrazio di nuovo tutti E buon proseguimento Per questa splendida serata A te Nicoletta Bravo Luigi Bravo Merita un applauso il nostro presidente E quindi Ora andiamo subito a iniziare con lo spettacolo Possiamo? Io voglio dire una cosa Se mi permetti Io sono felicissimo di tornare a Civitavecchia Che frequento Grazie in particolare all'amico Luigi Ormai da una quindicina d'anni Ma un sacco di amici Molti sono lì Siete voi Ma tra gli altri C'è il City of the Day Che sta rendendo La vostra città Sempre più accogliente E sempre più ricca di proposte E di offerte Come quella di questa sera E quindi lo dico Con grande piacere E poi ancora Un altro amico Che ho conosciuto recentemente E che ho voglia di salutare Il presidente della fondazione Della Cassa di Risparmio di Civitavecchia Cacciaglia Luigi È un mio carissimo amico Da ormai quasi 15 anni Gli amici che suoneranno E che si esibiranno stasera Li frequento da tempo Alcuni li conoscerò invece Soltanto questa sera Mi sembra davvero Un ottimo Come dire Gruppo di persone Per passare una bellissima serata All'insegna Come dire Della canzone Della musica Delle migliori Tradizioni Ma anche Di ciò che c'è di più nuovo Che circola In questo momento Nella canzone popolare Campana Napoletana E italiana Adesso abbiamo Protagonista La musica popolare Della tradizione partenopea Quindi A esibirsi Un gruppo Una band Che Dal 2006 Una band Composta da ben Nove elementi Questa sera Ne avremo Sette Mi sembra Di aver capito È una band Che dal 2006 Si impegna A rielaborare In versione moderna Le canzoni Della tradizione Napoletana Il gruppo si chiama Marecchiaro Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 grazie a tutti.